e la stagione ha inizio siamo in compagnia di ario che la sotto che è appena caduto c'è la mitica poiana grandi ragazzi in nado e non poteva mancare il nostro amichetto dieci passi nel bosco e boom ciao fede solo funghi belli il richiamo del mici la poiana è in agguato e anche il mici ha sbrodolato oggi cappottiamo vai mici e questo è ancora più bello ragazzi qua è il mici si nascondono due mici guarda si nascondono si nascondono no no aspettiamo aereo arriva aereo col suo passo felino guarda come ravana guarda come ravana che sarei ha molto bene? no ti si è già guardato ah è lì si vedeva bene è bella la sopra non è l'ha nascosto questo qua insomma tu non hai visto questo o non hai visto questo? esatto ahahahahahah meglio ha due si eh che bello è il mici raccoglie poi non sono mica freschi solo funghi belli per i ragazzi vieni qua doppietta per il micchi grande micchi poggia di lì che facciamo una coppiata boom bellissimi piccolino raccogliamo piccolino ma bello aspettate un attimo che stiamo andando da aereo aereo ha perso il fungo si vede l'ha visto attenzione attenzione due aereo andiamo in ripresa aereo dove sei allora qui ce n'è uno uno per aereo coricato che aveva voglia di bere questo fungo qua secondo me lo scappegliamo un attimo puliamo ecco l'oliva che bello e poi ma poi ce n'è uno questi cosa sono questi qua questi non sono porcini no no questi no niente poi ce n'è uno lì più bello eh aereo come fai a non vederlo è questo no un attimo ragazzi con calma è questo no si è bello l'ho tirato guardate quello di aereo che fungo passa di qua arrivo aereo te lo lascio lì per terra è un po' mangiatino questo qua è un po' mangiatino ragazzi facciamo dai lascialo lì eccolo qua l'attraversamento del fiume e micchi fa mi aspettava qua ma cosa fai qua ma cosa fai qua ciao nani ciao pizze dov'è l'altro è lì piccolino quello lo lasciamo lì però si che noi raccogliamo solo funghi belli è incastonato devo scavare ragazzi appena appena voglia punta eccolo lì bello il micchi andiamo a vedere l'altro è in occhio lì questo lo lasciamo creare anche se non so se crescerà mai poverino c'è il suo fratellino di piccolino guardali ciao pizze secondo me secondo me secondo me è male il micchi ha detto avrei voluto dire cominciano a aumentare le dimensioni dei nostri porcini aumentano puliamo bene intorno facciamo vedere di che patto siamo fatti va bene eh vacca amici bello scuro questo qua vedi è stato un bel quasi contemporaneo è brutto anche lui ah si si è brutta roba brutta roba si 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 come una molla a bomba ragazzi a bomba vai micchi e la poiana e come va giù eccolo qua si un altro un po' mangiato proprio vecchio che li qua da almeno sei mesi quasi quasi lo lascio qua siamo un po' stanchi perché è il primo giro ma non molliamo niente mai paghi la poia è sempre sul pezzo bello bellissimo lo lascio qua lo lascio qua non ne vale neanche la pena sono piantati nel terreno e due gallettini onesti